Giovedì 30 aprile, presso il Museo regionale della bonifica di Cavendramin, a Taglio di Po, si è tenuto l'importante convegno nazionale intitolato Subsidenza, vietato dimenticare. L'evento ha rappresentato un momento di confronto fondamentale per accendere i riflettori sulla proposta concreta avanzata dai consorzi di bonifica riguardo alla gestione del territorio. Hanno inaugurato la sessione Virginia Taschini, presidente del consorzio di bonifica Delta del Po, e Massimo Gargano, direttore generale di Ambi. Da remoto l'intervento del presidente della regione del Veneto, Alberto Stefani, che ha sottolineato l'urgenza istituzionale del tema. Il dibattito ha beneficiato dei saluti istituzionali dei sindaci e delle autorità locali, oltre al contributo artistico e riflessivo di Marco Paolini. Ma diciamo che la subsidenza è un grande problema in queste aree, ma in buona parte del nostro paese, e soprattutto è un problema che è silente, non si vede, ma crea dei danni importanti. Proprio per questo che come Ambi e nel mondo dei consorzi di bonifica vogliamo alzare l'attenzione su quelli che sono i fenomeni che l'uomo fa, che sollecitano la subsidenza per evitare che in futuro poi ci siano danni in queste aree del nostro paese. Le risorse purtroppo non ci sono in questo momento per fare attività importanti di contrasto alla subsidenza, ma quello che oggi però più ci preoccupa è proprio il fatto che, ripartendo con alcune attività estrattive, se non otteniamo e soprattutto se non si fanno attività compensative, rischiamo di riattivare un fenomeno dove in questa area è costato non solo territori tornati allagati, ma soprattutto è costato in termini energetici e in termini di perdita di produttività già negli anni passati in modo troppo importante. Ovviamente per noi è importantissimo essere qui a Cavendramin, perché Cavendramin è stato il primo impianto idrovoro che ha iniziato a lavorare nei primi del Novecento per strappare le terre del delta alle paludi. Questo è proprio il luogo evocativo della nostra storia, è l'anima della nostra storia, quindi era fondamentale portare questo convegno nazionale qui per parlare del tema subsidenza. Perché il titolo di oggi è così importante? Subsidenza, vietato dimenticare, perché noi non lo possiamo dimenticare, noi lo viviamo, non lo può dimenticare un pescatore che adesso trova il sale dove prima c'era una fertile laguna, non lo può dimenticare un agricoltore dove adesso c'è mare, dove prima coltivava grano, e tantomeno non lo può dimenticare un sindaco che deve spiegare sempre più frequentemente ai propri cittadini perché strade e piazze si allagano con più velocità e meno pioggia. Quindi oggi per noi è molto importante esternare questa problematica della non rifinanziazione della legge sulla subsidenza, che è la 105 del 2017, che nel 2024 è stata sospesa perché sono finiti i soldi, i fondi, e noi oggi siamo qui per ribadire l'importanza di finanziamenti certi, sicuri e duraturi.